Campo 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 Capitano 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 Sacco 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 Apprezzare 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 Signore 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 Programma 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 Sembrare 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 Famoso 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 Regalo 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 Genere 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 campo capitano sacco apprezzare signore signore programma programma sembrare sembrare famoso famoso regalo regalo genere genere maniglia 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 appena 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 costruire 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 dizionario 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 polpo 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 macchina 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 colla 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 portare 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 maniglia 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 appena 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 costruire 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 Fazzoletto Fazzoletto Macchina Macchina Perdono Perdono Colla Portare Portare Noi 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 Coraggio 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 Sì Sì Elicottero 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 Capaci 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 Data Ruvido Ruido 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 Museo Palazzo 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 Fissare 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 Noi Noi Coraggio Coraggio Si Si Elicottero Elicottero Capace Capace Data Data Ruvido Ruvido Museo Museo Palazzo Palazzo Pes segment Fissare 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 Prendere Fissare fra tranne tranne vario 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 calma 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 stupido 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 prendere prendere fra fra tranne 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 vario vario stanco stanco attraverso attraverso spesso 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 calma calma stupido stupido congratulazione congratulazione dolce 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 BOLLA LIMITE SERVIRE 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 PELLACANESTRO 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 GETTARE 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 INSEGNARE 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 MARMELLATA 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 Credere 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 Avviso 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 Dolce Dolce Bolla Bolla Limite Limite Servire Servire Pellacanestro Pellacanestro Gettare Gettare Insegnare Insegnare Marmellata Marmellata Credere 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 Avviso Avviso Spiagge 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 Cura. Pulito. Doppio. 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 Presto. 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 Mercato. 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 Silenzioso. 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 Globo. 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 Pilb. Pigro. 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 Spiagge. Spiagge. Cura. Cura Pulito Pulito Doppio Doppio Presto Presto Mercato Mercato Silenzioso Silenzioso Avventura Avventura Globo Globo Figro Figro Spiegare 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 Vista Spingere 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 Uno Primo. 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 Forma. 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 Noioso. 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 Sparare. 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 Eccitare. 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 Fallimento. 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 Spiegare. Spiegare. Spingere. Vista. Vista. Spingere. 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 Stazione. Primo. Primo. Forma. Forma. Noioso. Noioso Sparare Eccitare Fallimento Fallimento Dividere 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 Aderire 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 Dinosauro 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 Conservare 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 Abbraccio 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 Mossa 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 Misurare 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 Progettista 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Dentro. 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 Dividere. Dividere. Aderire. Aderire. Dinosauro. Dinosauro. Conservare. Conservare. Abbraccio. Abbraccio. Mossa. Mossa. Misurare. Misurare. Progettista. Progettista. Da qualche parte. Da qualche parte. Dentro. Dentro. timido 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 fiducia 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 incontro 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 pace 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 ogni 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 persona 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 difficile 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 mal di testa mal di testa diffusione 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 disegnare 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 timido timido Fiducia Fiducia Incontro Incontro Pace Pace Ogni Ogni Persona Persona Difficile Difficile Mal di testa Mal di testa Diffusione Diffusione Disegnare Disegnare Crescere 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 Parete Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Abbastanza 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 Diffusione Differenze differenza differenza palestra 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 discutere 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 box auto box auto box auto box auto cucina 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 crescere crescere parete parete attraversamento pedonale attraversamento pedonale maggior parte maggior parte maggior parte abbastanza abbastanza differenza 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 palestra palestra discutere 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 vicino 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 di casa nascondendo letto di pless nascondere f nascondere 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 celebrare scogliattolo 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 scacchi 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 secondo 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 scusarsi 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 grado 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 vicino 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 nascondere nascondere celebrare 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 scogliattolo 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 scacchi scacchi grado scuro sicuro scuro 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 maratista scuro dominio grado contare preferito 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 paura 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 raccogliere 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 classe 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 bene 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 meglio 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 bene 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 smussato tirare tosse dimenticare dimenticare preferito paura paura raccogliere raccogliere classe classe bene bene meglio smussato smussato tirare tosse tosse dimenticare dimenticare salta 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 amichevole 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 abitudine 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo obiettivo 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 fuga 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 diventare lamentarsi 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 patata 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 pensare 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 salta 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 amichevole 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 abitudine amichevole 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 Diventare. Diventare. Lamentarsi. Lamentarsi. Patata. Patata. Pensare. Pensare. Bisogno. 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 Corretta. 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 Guaio. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Stagno. stagno dormire movimento prendere in prestito prendere in prestito giovane creare bisogno corretta corretta guaio guaio a buon mercato a buon mercato stagno stagno dormire dormire movimento movimento prendere in prestito prendere in prestito giovane giovane creare creare raccontare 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 Ottavo Trova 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 Natale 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 Sveglio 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 Isola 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 Cartello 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 Presto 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 Male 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 Volunti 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 Raccontare Raccontare Ottavo Ottavo Trova Trova Natale Natale Sveglio Sveglio Isola Isola Cartello Cartello Presto Presto Male Male Volontà Volontà Rumoroso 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 Anche se Guida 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 Capire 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 Ragno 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 Sangue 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 Perfezionare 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 Soffio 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 Trascorrere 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 Corona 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 Rumoroso Rumoroso Anche se Anche se Guida Guida Capire Capire Ragno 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 Sangue Sangue Perfezionare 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 Corona. Buio. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Salvare. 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 Esprimere. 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 Fembre. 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 Parecchi. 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 Sentire. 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 Linea. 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 Fretta. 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 Significare. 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 Buio. Buio. Per favore Per favore Salvare Salvare Esprimere Esprimere Febbre Parecchi Parecchi Sentire Sentire Linea Linea Fretta Fretta Significare Significare Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Ritorno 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 Passatempo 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 allievo questo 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase diplomato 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 altro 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 undicesimo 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 Lotto Ritorno Ritorno Passatempo Passatempo Allievo Allievo Questo Questo Condanna Frase Condanna Frase Diplomato Diplomato Altro Altro Undicesimo Undicesimo Erba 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 Dolore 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 Buscito Scalata Sperito Scalata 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 Metà Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Teatro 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 Ombrello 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 Tesoro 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 Erba Erba Di fronte Di fronte Dolore Dolore Impaurito Impaurito Scalata Scalata Metà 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 Il quarto Il quarto Il quarto Teatro Teatro Ombrello Ombrello Tesoro Tesoro Paio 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 Passaggio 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 Settimo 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 Luminosa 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 Genitori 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 L'agro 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 Luminosa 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 Esistono Luminosa stare in piedi storia arrabbiato arrabbiato paio passaggio passaggio settimo settimo luminosa luminosa genitori lago lago qualcosa qualcosa stare in piedi stare in piedi storia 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 arrabbiato arrabbiato liscio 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 linea linea zig zag chiodo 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 mente mente oceano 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 proprio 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 amaro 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 francese francese poteva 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 saldi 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 liscio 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 linea zig zag linea zig zag chiodo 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 mente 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 oceano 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 proprio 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 oceano amaro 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 francese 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 poteva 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 saldi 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 mal di stomaco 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 dare Dare, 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 di, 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 velocemente. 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 Copia. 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 Riempire. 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 Mai. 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 Ottenere. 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 Strano. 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 Leggere. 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Dare. Dare. Di. Di. Velocemente. Velocemente. Copia. Copia. Riempire. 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 Mai. Mai. Ottenere. Ottenere. Strano. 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 Leggere. Leggere. Aspro. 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 Pagminto. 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 Metallo. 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 Giungla. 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 Starnuto. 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 Pure. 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 Confuso. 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 Morto. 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 Da. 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 Immagine. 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 Aspro. Pagminto. Aspro. Pagminto. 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 Starnuto. Starnuto. Pure. Pure. Confuso. Confuso. Morto. Morto. Da. Da. Immagine. Immagine. Citare. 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 Delizioso. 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 Comunque. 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 Senza. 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 Privato. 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 Castello. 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 Pettine. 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 Contenere. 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 Tradizionale. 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 Contenere. Rotolo. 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 Citare. Citare. Delizioso Delizioso Comunque Comunque Senza Senza Privato Castello Pettine Contenere Contenere Tradizionale Tradizionale Rotolo Rotolo Grido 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 Secolo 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 Introdurre Introdurre Anche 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 Odiare Odiare Pazzo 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 Rompere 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 Già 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 Deve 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 Secolo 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 Introdurre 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 Anche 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 Sento Odiare Contra Ettore Sento Pazzo Line ец Partra L'essere Dovere. Già. Già. Dovere. Dovere. Deve. Deve. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Pacco. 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 Continua. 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 Serratura Spazzare Spazzare Nulla Ufficio postale Ufficio postale Vita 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 Contro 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 Assistere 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 Al di fuori Al di fuori Pacco Pacco Continua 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 Serratura Serratura Spazzare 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 Nulla Nulla A Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale assistere sedersi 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 giornale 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 nessuno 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 riparazione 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 che cosa che cosa che cosa che cosa quotidiano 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 strisciare cioccolato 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 volere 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 perdere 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 sedersi sedersi giornale giornale nessuno nessuno riparazione riparazione che cosa che cosa quotidiano quotidiano strisciare strisciare cioccolare cioccolato cioccolato il nuovo sapere Aspettarsi Meravigliarsi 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 Scambio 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 Attento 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 Giro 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 Tavolo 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 Desiderio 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 Medicina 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 Mensola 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 Ignorare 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 Aspettarsi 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 Meravigliarsi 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 Scambio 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 Attento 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 Giro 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 Vida Desiderio Presente Desiderio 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 condividere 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 cerchio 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 come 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 angelo angelo vertiginoso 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 cravatta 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 diverso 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 ragazzo comico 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 sbucciare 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 condividere condividere sbucciare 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 fortunate miracolo osbucciare sbucciare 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 fisiotubiniare e sbucciare vertiginoso cravatta diverso ragazzo comico sbucciare ambulanza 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 conoscere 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 posare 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 università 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 intelligente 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 taglia niente niente nervoso nervoso fortunato fortunato giapponese giapponese ambulanza conoscere posare università intelligente intelligente taglia taglia niente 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 nervoso nervoso fortunato giapponese giapponese indossare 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 pubblico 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 dentifricio irritato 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 indossare appartenere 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 solo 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 spazio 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 i soldi i soldi i soldi i soldi fornitura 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 salato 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 indossare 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 pubblico pubblico dentifricio dentifricio irritato irritato appartenere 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 solo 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 spazio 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 i soldi i soldi fornitura i soldi Seguire Seguire Tonno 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Utile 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 Guadagno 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 Potrebbe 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 Passo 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 Tra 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 Do- Dro- Drogheria Do- Seguire Drogheria Seguire Seguire Tonno Cartone animato Utile Guadagno Potrebbe Passo Qualunque Tra Tra Drogheria Drogheria Chiaramente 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 Aspettare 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 Frustrare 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 Marzo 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 Escursione A piedi Prezioso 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 Quest Questi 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 退 Beruf Durant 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 Durante Durante Ingegnere? Chiaramente. Chiaramente. Aspettare. Aspettare. Ricco. Ricco. Frustrare. Frustrare. Marzo. Marzo. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Prezioso. Prezioso. Questi. Questi. Durante. Durante. Ingegnere. Ingegnere. Rispetto. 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 Rosa. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Corto. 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 Imbarazzato. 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 Disco. Disco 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 Causa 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 Lavanderia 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 Generale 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 Sesto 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 Rispetto Rispetto Rosa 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 Mal di denti Mal di denti Corto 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 Imbarazzato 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 Disco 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 Causa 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 Lavanderia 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 Sesto Sesto Affamato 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 minuscolo minuscolo viaggio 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 gusto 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 loro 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 insetto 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 filma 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 soleggiato accedere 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 vacanza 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 affamato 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 minuscolo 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 viaggio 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 Insetto Film Filma Soleggiato Soleggiato Accedere Accedere Vacanza Circo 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 Rifiuto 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 Perché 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 Simpatico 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 Colpa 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 Passato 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 Tutti Tutti e due Tutti e due Splendere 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 Piatto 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 Rifiuto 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 Passato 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 Piatto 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 Gattino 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 Maniera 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 Discorso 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 Mostrare Ristabilire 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 Maleducato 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 Contanti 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 Bloccare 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 Accanto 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 Linguaggio Linguaggio Gattino Gattino Maniera Maniera Discorso Discorso Mostrare Mostrare Ristabilire Ristabilire Maleducato Maleducato Contanti Contanti Bloccare Bloccare Accanto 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 Interessante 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 Pezzo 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 confortevole lupo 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 perdonare pericoloso pericoloso in giro in giro in giro pesante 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 lingua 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 vaso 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 interessante interessante pezzo pezzo confortevole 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 lupo lupo confortevole perdonare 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 pericoloso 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 in giro in giro pesante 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 lingua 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 vaso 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 guarda lavoro lavo lavoro lavo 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 u u u u u n o straniero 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 dove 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 caro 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 lacrima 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 olio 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 sopra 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 soggetto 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 Bagno. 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 Lavoro. Lavoro. O. O. Straniero. Straniero. Dove? Dove? Caro. Caro. Lacrima. Lacrima. Olio. Olio. Sopra. Sopra. Soggetto. Soggetto. Bagno. Bagno. Filato. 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 Mordere. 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 Aumentare. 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 Mezzo. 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 Ordine. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Grotta. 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 Guarbaroba. Grotta. Guarbaroba. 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 Azienda Poesia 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 Filato Filato Mordere Mordere Aumentare Aumentare Mezzo Mezzo Ordine Ordine Un altro Grotta Grotta Guarbaroba Guarbaroba Azienda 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 Poesia Poesia Rocce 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 A voce alta A voce A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Ancora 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 Vela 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 ulteriore permettere permettere gara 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 così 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 roccia roccia a voce alta a voce alta entrata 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 ancora ancora due volte due volte vela vela ulteriore ulteriore permettere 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 gara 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 così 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 scegliere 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 preferire martello martello cinese cinese una volta una volta una volta coppia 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 magnete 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 sciopero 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 quale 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 polvere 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 scegliere scegliere preferire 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 martello martello cinese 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 una volta una volta una volta coppia coppia polpa magnete magnete Sciopero Sciopero Quale Quale Polvere Polvere Suolo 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 Sabbia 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 Paradiso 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 Dito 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 Trimestre Graffiare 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 Arachide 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 Ascolta Villaggio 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 Cittadina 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 Suolo Suolo Sabbia Sabbia Paradiso Paradiso Dito Dito Trimestre Trimestre Graffiare Graffiare Arachide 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 Ascolta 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 Villaggio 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 Cittadina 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 Insieme Insieme Certo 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 Corsa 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 Pratica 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 prestare premio premio scienza scienza costa costa solitario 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 sposare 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 insieme insieme certo certo corsa corsa pratica pratica prestare prestare premio premio scienza scienza costa costa solitario solitario sposare sposare solitario sc marsh su Grazie a tutti